che camminava con noi lei ed io andavamo incontro al sole e al mare tutto si dava a noi dal suo profondo la valle azzurra si stagliava lungo l'autostrada che camminava con noi poi divorziamo perché commento perché hai vissuto un grande amore ed era questo che la legge che in te voleva grazie